la banda della Posta non per diventare famosi, ma perché Rocco Bruolo e Tonta Creta e Franchino non si parlavano più. Allora erano acreposi proprio quello, cioè, proprio fino alle estreme conseguenze. L'anno scorso io sono tornato da Creta apposta perché loro non stava bene, ero andato in ospedale, io sono tornato qua, gli ho parlato, ho detto, ma scusa, questo è il vostro amico, sta poco bene in ospedale, non l'ho andato a trovare. Allora voglio dire che allora abbiamo fatto questo disco non per fare un disco, ma per dargli l'occasione di fare una cosa insieme, no? E ha funzionato, perché poi dal giorno dopo erano di nuovo amici come primi, e anzi devo dire che non ho mai visto poi Briolo che ne aveva fatto proprio una malattia di queste cose, perché in questi paesi queste cose a volte diventano gigantesche, no? Gente che non si parla per strada, che non, cioè voglio dire che ognuno nel suo piccolo invece darsi l'occasione di fare cose insieme, di fare comunità, io credo che questa sia la vera cosa importante, perché questa è stata un'occasione, insomma, l'abbiamo pensata per questo, non per diventare